Se resti in noi, Santo Spirito, vivremo proprio come Gesù Dacci sapienza per leggere la vita e la realtà attraverso gli occhi Suoi Aiutaci a... Crede che sono Dio, che ha il padre del contempo e ha il cuore delle scelte della terra Di tutte le cose invisibili e invisibili Creda pure, erba, sole, alberi, fiori, cielo, luna, erba, miglia Erba, erba Infondi in noi la voglia Credo di un solo Signore, Gesù Cristo Un disegnito figlio di Dio, nato dal Padre prima di tutti i secoli Dio da Dio, luce da luce, progeno da Dio nero Generato e creato per la terza sostanza del Padre Per mezzo di Lui tutte le cose sono state cerate Che strada prenderà Per ogni cuore in dubbio Ci doni il tuo consiglio Per il mio nome vuole per la nostra stagione E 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 scopriremo in Lui l'amico vero a cui affidiamo la città di serenità, che tutta la scuola. Credo nello Spirito Santo, che è il Signore della vita, e procede dal Padre del Figlio, con il Padre e il Figlio adorato e glorificato, e ha parlato per mezzo dei profeti. Noi, Santo Spirito, vivremo proprio come Gesù. Grazie a tutti. Credo la chiesa, un sacco, un'altra, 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 un'altra. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.